Uomo Quando ancora non correvano anni su una terra fra due fiumi, un uomo, una donna, iniziarono a creare nel semplice piacere delle carni la carne viva di un figlio, ancora prima che esistesse un nome da dare. Crebbe nel tempo che nessuno contava, passava e senza nome il figlio divenne uomo, l'uomo che al tempo uomo non era, priva com'era coscienza di illusioni, ascoltò la sua voce e presi ad urlare per puro piacere, iniziò a intonare, volle cantare la vita e la chiamò vita. L'uomo pose note per il mondo, creando il nome della pietra, della bestia e della lancia, del fuoco e della paglia. Prima del pensiero venne creato un grande mondo da invocare, qualcosa per cui imparare a dire. Nati dentro una canzone, noi siamo il coro dei nostri accenti.